Ora ci lasci nel profondo sconforto, sali la scala dei tempi fino alle braccia protese della notte spalancata davanti a noi, un mare senza rime. Chiamaci ora, urla il nostro nome quando cessa il pianto, quando stiamo per dimenticare il tuo volto e come piccole formiche qui nascoste tra l'erba, non troviamo la via giusta quando il tedio ci fa trascurare il dono del sovrano immortale. Chiamaci, fratello, padre, nostro amore, raccontaci con la voce del silenzio nuove storie. Cammina davanti alle nostre case, entra e siediti come sempre al calore del focolare. Noi ti aspettiamo, noi siamo ancora figli tuoi, fratelli tuoi, amici tuoi, uniti e inseparabili. Lascia che oggi piangiamo al cospetto dei tuoi occhi chiusi, della tua bocca che più non parla, del vento freddo che ci ha sottratto la tua amata anima. Che ti porti lontano, oltre i monti adorati, nella terra degli avi, dove un giorno torneremo tutti, come qui ci vedi, in grembo alla madre eterna.